Celebriamo allora i nostri sforzi, il solco avaro da cui siamo partiti. Chi l'avrebbe mai detto di ritrovarci qui, giugno 2010, in un pomeriggio di pioggia e di sole, seduti di fronte alle nostre parole. Consideriamo questo piuttosto che il resto, il peso di cose fatte male, fatte in fretta. Cumuli di immagini sfocate, su cui si punta il dito senza convinzione, solo per poter dire, questo sono io, nell'illusione che ciò che siamo riusciti a dire fosse ciò che avevamo da dire. Absent. My heart grows tense, as though a harpoon was sparring for the kill. This is the house for the mentally ill. What use is my sense of humor? I grin at Stanley, now sunk in his 60s. Once a Harvard All-American fullback, if such were possible. Still hoarding the build of a boy in his 20s. As he soaks a ramrod with the muscle of a seal in his long tub. Vaguely luminous from the Victorian plumbing. A kingly granite profile in a crimson golf cap. Worn all day, all night. He thinks only of his figure, of swimming on sherbet and ginger ale, more cut off from words than a seal. This is the way day breaks in Bowditch Hall at McLean's. The hooded nightlights bring out Bobby, Orcellian 29, a replica of Louis 16th, without the wing. Dimentichiamo tutto questo. L'insormontabile scarto che fissa il prezzo della nostra libertà. Il terrore dell'assenza. Gli oggetti che ci sopravviveranno. La muta presenza. Dimentichiamo tutto questo. E continuiamo ad andare. Gli occhi chiusi, le braccia aperte. In equilibrio. Nostro monotono sublime. We are all whole timers. Each of us holds a lot, Razor.